Ora com'è il risotto? Bro? Ma l'hai tostato il riso prima di cuocerlo? Non pensavo che fosse così importante. A quanti gradi lo hai cotto? Non lo so, ma ti piace? Cosa? Non ci siamo, temperatura troppo bassa. Il formaggio lo hai messo prima o dopo aver spento la fiamma? Prima. Male. Burro sì o burro no? Non l'ho messo, ma mi dici se ti piace? Che tipo di riso hai utilizzato? Il primo che ho trovato. No. Senti, ma mi dici almeno se ti piace? Un attimo. Non l'ho ancora provato.